Myra, formica, bion, orso, bion, orso, bion. orso bion orso cat gatto cat gatto cat gatto cat gatto hund cane hund cane hund hund cane co muta co muta co muta co muta rev volpe rev volpe rev volpe rev volpe groda rana groda rana groda rana häst cavallo häst cavallo häst cavallo häst cavallo lejon leoni lejon lejon leoni lejon leoni leoni mys topu Müs Topo Müs Topo Müs Topo Myra Formica Myra Formica Bion Orso Bion Orso Cat Gatto Cat Gatto Hund Cane Hund Cane Coo Mucca Coo Mucca Räv Volpe Räv Volpe Groda Rana Groda Rana Häst Cavallo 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 Lejon Leone Lejon Leone Mus Topo Mus Topo Gris Gris Maiale Gris Maiale Gris Maiale Gris Maiale Valk Cucciolo Valk Cucciolo Valk Cucciolo Valk Cucciolo What 前 Coniglio Come in Coniglio Van Coniglio Classroom Aula Classroom Aula Classroom Classroom Aula Bok Libro Bok Libro Bok Libro Bok Libro Klocka Orologio Klocka Orologio Klocka Orologio Klocka Orologio Skrivbord Skrivania Skrivbord Skrivania Skrivbord Skrivbord Dor Porta Dor Porta Dor Porta Dor Porta Golb Paghimento Bluma Fiore Bluma Fiore Bluma Fiore Bluma Fiore Gris Maiale Gris Maiale Walp Cucciolo Walp Cucciolo Canin Coniglio Canin Coniglio Classroom Aula Classroom Aula Bok Libro Bok Libro Klocka Orologio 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 Scrivbord Scrivania Scrivbord Scrivania Door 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 Porta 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 Golb Pavimento Gol Pavimento Pavimento Bluma Fiore Bluma Fiore Ven Amico Ven Amico Ven Amico Lecum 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 Gesso Grotta Gesso Studerande Alunno Studerande Alunno Studerande Alunno Studerande Alunno Stol Sedga Stol Sedia Stool Sedia Stool Sedia Crop Corpo Crop Corpo Crop Corpo Crop Corpo Arm Bratto Arm Bratto Arm Bratto Arm Bratto Begin Bygg An Li Bygg Band Bygg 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 Ansegta. Viso. Ansegta. Viso. Ansegta. Viso. Vem. Amico. Vem. Amico. Lezione. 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 Gritta. Gesso. Gritta. Gesso. Studerande. Alunno. Studerande. Alunno. Stol. Sedia. Stol. Sedia. Kropp. Corpo. Kropp. Corpo. Arm. Braccio. Arm. Braccio. Began. Gamba. Began. Gamba. Fot. Piede. Fot. Piede. Ansegta. Viso. Ansegta. Viso. Nasa. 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 naso ora orecchio ora orecchio ora orecchio ora orecchio mon mucca mon mucca mon bocca mon bocca nacque collo nacque collo nacque collo nacque collo mot cibo mot cibo mot cibo mot cibo nacque manzo nacque manzo nacque manzo nacque manzo bread pan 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 godis caramella godis caramella godis caramella godis caramella chukling chukling pollo chukling pollo chukling pollo chukling pollo öga occhio öga occhio Nessa Naso Nessa Naso Ora Orecchio Ora Orecchio Mon Bocca Mon Bocca Nacche Collo Mat Cibo Mat Cibo Nacche Manzo Nacche Manzo Bröd Pane Bröd Pane Godis Caramella Godis Caramella Schickling Pollo Schickling Pollo Egg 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 Uovo Egg Uovo Egg Uovo Flbo Fysch Pishing Fisch Fishing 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 Pisces Silt Marmellata Silt Marmellata Silt Marmellata Silt Marmellata Potatis Patata Potatis Patata Potatis Patata potatis patata ris riso ris riso ris riso riso socker zucchero socker zucchero socker zucchero socker zucchero vatten aqua vatten aqua vatten aqua vatten aqua mjölk latte mjölk latte mjölk latte mjölk latte epna aperto epna aperto epna aperto epna aperto stegna stegna vicino stegna vicino stegna vicino stegna egg uovo egg uovo fisk fiske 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 silt marmellata silt marmellata potatis patata potatis patata ris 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 socker zucchero socker zucchero vatten aqua vatten aqua mjölk latte mjölk latte epna aperto epna aperto stegna vicino stegna vicino koma venire koma venire koma venire koma venire go partire go partire go partire go partire see guarda see guarda si guarda si guarda colla po orologio colla po orologio orologio colla po orologio lusna ascolta lusna ascolta lusna ascolta lusna ascolta sella dire sella dire sella dire sella dire sitta sedersi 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 sitta Sedersi sto Stare in piedi. Stare in piedi. Boria. Inizio. Start. Start. Venire. Go. Partire. Go. Partire. Se. Guarda. Se. Guarda. Kolla på. Orologio. Orologio. Lyssna. Ascolta. Lyssna. Ascolta. Se. Dire. Se. Dire. Se. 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 Stare in piedi. Sto. Stare in piedi. Boria. Inizio. Boria. Inizio. Start. Start. Inizio. Start. Inizio. Bring up. Chiamata. Bring up. Chiamata. Bring up. Chiamata. Bring up. Sjennatil. Conoscere. Cianatil. Conoscere. Sjennatil. Conoscere. Young. Arrendere Cucca up bollire Bocca infornare Bocca infornare Bocca infornare Stecca friggere Stecca friggere Stecca friggere Stecca friggere Villia Volere Villia Volere Villia Volere Villia Volere Ha Avere Ha Avere Ha Avere Ha Avere Ring Ring Chiamata Ring Up Chiamata Help aiuto aiuto känna till conoscere göra arrendere tärningar dado tärningar dado coca up bollire coca up bollire baka infornare baka infornare steka friggere steka friggere vilia volere vilia volere ho avere ho avere scepa acquistare scepa acquistare scepa acquistare scepa acquistare promenod camminare promenod camminare promenod camminare promenod camminare sprengare springa correre springa correre springa correre springa correre hoppa saltare hoppa Saltare. Hoppa. Saltare. Danza. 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 Spela. Giocare. Spela. Giocare. Spela. Giocare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Fonga. Cantare. Fonga. Cantare. Fonga. Cantare. Sima. Notare. Sima. Notare. Sima. Notare. Sima. Notare. Farà. Taglio. Farà. Taglio. Farà. Taglio. Farà. Taglio. Scepa. Acquistare. Scepa. Acquistare. Promenod. Camminare. Promenod. Camminare. Springare. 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 Correre. Springare. Correre. Hoppa. Saltare. Hoppa. Saltare. Danza. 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 Spela. Giocare. Spela. Giocare. Giocare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Fonga. Catturare. Fonga. Cantare. Fugna Cantare Simma Notare Simma Notare Farà Taglio Farà Taglio Drò Disegnare Drò Disegnare Drò Disegnare Drò Disegnare Drò Toccare Drò Toccare Drò Toccare Drò Toccare Grotta Piangere Drò Grotta Piangere Grotta Piangere Grotta Piangere Toccare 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 Piangere Toccare Piangere Toccare Grazie Grazie Toccare Grazie Treffa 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 Incontrare Treffa Incontrare Treffa Tvetta Tvetta Lavaggio Tvetta Lavaggio Tvetta Lavaggio Ha påsie Indossare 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 Ha påsie Indossare Ha po' sei. Aspettare. Venta. Aspettare. Drò. Disegnare. Drò. Disegnare. Ròr. Toccare. Ròr. Toccare. Grotta. Piangere. Grotta. Piangere. Toccare. Piace. Toccare. Grazie. Toccare. Grazie. Treffa. Incontrare. Treffa. Incontrare. Tvetta. Tvetta. Lavaggio. Tvetta. Lavaggio. Ha po' sei. Indossare. Ha po' sei. Indossare. Fliga. Fliga. Volare. Fliga. Volare. Venta. Aspettare. Venta. Aspettare. Sluta. Fermare. Sluta. Fermare. Sluta. Fermare. Sluta. Fermare. Sluta. Morire. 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 Slips. Cravatta. Slips. Cravatta. Slips. Cravatta. Slips. Cravatta. Leva. Vivere. Leva. Vivere. Leva. Vivere. Efter. Dopo. Efter. Dopo. Efter. Dopo. Efter. Dopo. Igen. Ancora. Igen. Ancora. Igen. Ancora. Av. Di. Av. Di. Di. Av. Di. Ner. Ju. Ner. Ju. Ner. Ju. Ner. Ju. Tu. Trive. Presto. Trive. Presto. Trive. Presto. Presto. No. Adesso. Cold. Non. Adesso. Ne. Adesso Nu Adesso Sluta Fermare Sluta Fermare Dö Morire Dö Morire Slips Cravatta Slips Cravatta Leva Vivere Leva Vivere Efter Dopo Efter Dopo Igen Ancora Igen Ancora Av Di Av Di Ner Giù Ner Giù Tidit Presto Tidit Presto Nu Adesso Nu Adesso Ut Su Ut Su Ut Su Ut Su Mycket Molto Molto Mecchiat Molto Mecchiat Molto Molto Nar Quando Nar Quando Nar Quando Nar Quando Vor Dove Vor Dove Vor Dove Vor Dove Pu A På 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 A Y Nill I Nill I Nill I Nill Lycklig Contento Lyclta Contento Lyclay Contento Lyclay Contento Trymblig Simpatico Trymblig Sympatico Tyrmblig Sympatico Trymblig simpatico cal freddo cal freddo cal freddo cal freddo heftet freddo heftet Freddo Häftit Freddo Häftit Freddo Ut Su Ut Su Mycket Molto Mycket Molto När Quando När Quando Vor Dove Vor Dove Po A Po A I Nel I Nel Lycklig Contento Lycklig Contento Trevlig Sympatico Trevlig Sympatico Kal Freddo Kal Freddo Häftit Freddo Häftit Freddo Barm Barm Kaldo Barm Kaldo Barm Kaldo Varma Varma Kaldo Varma Kaldo Varma Kaldo Juv Dolce Juv Dolce Juv Dolce Juv Dolce Grande Small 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 input St relying Partangs Un adolescent Cold Smart smozzi sparco torr asciutto torr asciutto torr asciutto torr asciutto vuot bagnato vuot bagnato vuot bagnato vuot bagnato snub veloce snub veloce snub Veloce, snub, veloce, varm, caldo, varm, caldo, varma, caldo, varma, caldo, ljuv, dolce, ljuv, dolce, stor, grande, stor, grande, små, piccolo, små, piccolo, prima, pulito, prima, pulito, småtsi, sporco, småtsi, sporco, torr, asciutto, torr, asciutto, vuot, bagnato, vuot, bagnato, snub, veloce, snub, veloce, longsam, lento, longsam, lento, longsam, lento, longsam, lento, lento, bra, bene, bra, bene, bra, bene, male, doleg, male, doleg, male, doleg, male, hard, difficile, hard, difficile, hard, let, facile, let, facile, let, facile, let, facile, let, facile, let, facile, alto luog basso lunga corto corto vecchio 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 male hård difficile let facile let facile high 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 low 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 basso long lungo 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 corto corto gamal vecchio gamal vecchio ung joven jovene ung jovene povero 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 ricco rico ricco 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 colore grön verdi grön verdi grön verdi grön verdi röd rosso röd rosso röd rosso röd rosso göl giallo göl giallo göl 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 giallo zvart nero zvart nero zvart nero zvart nero blu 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 djur animale djur animale djur djur animale ung giovane ung giovane fattig povero fattig povero bing rick rik rick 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 ric färg colore färg colore grön verdi grön verdi röd rosso röd rosso gul giallo gul giallo svar nero svar nero blu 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 giur animale giur animale delfin delfino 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 get capra get capra get capra get capra anca hanadra anca hanadra anca hanadra orm serpente orm serpente orm serpente orm serpente breast il petto breast il petto breast il petto breast il petto axel spalla axel spalla axel spalla axel spalla tommah pollice tommah pollice tommah pollice tommah pollice att all st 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 pu� DENTE DELFIN DELFINO DELFINO ELEFANT ELEFANTE ELEFANT ELEFANTE JET CAPRA JET CAPRA ANCA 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 ORM SERPENTE ORM SERPENTE BRÄST IL PETTO BRÄST IL PETTO AXEL SPALLA AXEL SPALLA TUMMA POLLICE TUMMA POLLICE TÒ DITO DEL PIEDE TÒ DITO DEL PIEDE TAND DENTE TUND DENTE MOGA STOMACO MOGA STOMACO MOGA STOMACO MOGA GINOCCHIO GINOCCHIO KNÉ GINOCCHIO TIBOCCA INDIETRO TIBOCCA INDIETRO TIBOCCA INDIETRO TIBOCCA INDIETRO ARMBOKA GOMITO Lavoro Lavoro Läkare Medico Medico Infermiera Sjuksköterska Infermiera Tandläkare Dentista Tandläkare Dentista Tandläkare Dentista Tandläkare Dentista Lärare Insegnante Lärare Insegnante Lärare Insegnante Lärare Insegnante Polis Poliziotto Polis Poliziotto Polis Poliziotto Poliziotto Moge Stomaco Moge Stomaco Knee Ginocchio Knee Ginocchio Tibocca Indietro Tibocca Indietro Armboghe Gomito Armboghe Gomito Job Lavoro Job Lavoro Läkare Medico Läkare Medico Sjuksköterska Infermiera Sjuksköterska Infermiera Tandläkare Dentista Tandläkare Dentista Lärare Insegnante Lärare Insegnante Polis Poliziotto Polis Poliziotto Famigli Famiglia Famigli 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 madre farfar nanna mormor nanna mormor nanna mormor nanna dotter fie dotter fie dotter fie dotter fie moster cia muster cia muster cia muster nipote brujan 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 nanna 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 dotter nanna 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 brujan nanna nanna brujan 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 Matita. Penna. Matita. Penna. Matita. Lineal. Righello. Lineal. Righello. Lineal. Righello. Södgömi. Gomna per cancellare. Södgömi. Gomna per cancellare. Södgömi. Gomna per cancellare. Antecne in spook. Terquino. Sax. Forbici. Sax. Forbici. Sax. Forbici. Sax. Forbici. Lim. Colla. Lim. Colla. Lim. Colla. Lim. Colla. Froakost. Prima colazione. Froakost. Prima colazione. Froakost. Prima colazione. Prima colazione. Middag. Cena. Middag. Cena. Middag. Middag. Cena. Cucina. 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 Flesk. Mayale. Flesk. Mayale. Flesk. Mayale. Penna. Matita. Penna. Matita. Lineal. Righello. Lineal. Righello. Sudgumi. Gomma per cancellare. Sudgumi. Gomma per cancellare. Antechnisbok. Tecquino. Tecquino. Antechnisbok. Tecquino. Sax. Forbici. Sax. Forbici. Lim. Colla. Lim. Colla. ASH. Froeh. Fruma colazione. Fruma colazione. Fruma colazione. Middag. Cena. Middag. Cena. Kirk. Cucina. Esc. Cucina. Flesk. maiale flask maiale peppar pepe peppar pepe peppar pepe peppar pepe vegetabli verdura vegetabli verdura vegetabli verdura vegetabli verdura smorgos sandwich smorgos sandwich smorgos smorgos sandwich gaffel forchetta gaffel forchetta gaffel forchetta gaffel forchetta kniv coltello kniv coltello kniv coltello kniv coltello tallrick piatto tallrick piatto tallrick piatto tallrick piatto cläder abiti cläder cläder abiti cläder abiti cläder abiti caps berretto hat cappello hat cappello hat cappello hat stövlar stivali stövlar stivali stövlar stivali stövlar stivali peppar pepe peppar pepe vegetabli verdura vegetabli verdura smorgos sandwich smorgos sandwich gaffel forchetta gaffel forchetta kniv coltello kniv coltello tallrick piatto tallrick piatto cläder abiti cläder abiti caps berretto caps berretto hat cappello hat cappello stövlar stivali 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 jacka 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 bexor pantaloni bexor pantaloni bexor pantaloni bexor pantaloni shiuli gonna shiuli gonna shiuli gonna strompor calzini strompor calzini strompor calzini strompor calzini futta camicia camicia futta camicia futta camicia futta camicia futbol calcio futbol calcio futbol calcio futbol calcio palavolo palavolo studia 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 anlanda arrivo jacka giacca bexor pantaloni bexor pantaloni scioli gonna scioli gonna strompor calzini strompor calzini furta camicia skjorta camicia cykel bicicletta cykel bicicletta fotboll calcio fotboll calcio volleyboll pallavolo studia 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 anlända arrivo anlända arrivo avsluta finire avsluta finire avsluta finire punt punto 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 l'era l'era insegnare l'era insegnare l'era insegnare l'era sei imparare laro sei imparare laro sei imparare laro sei imparare fruga chiedere fruga chiedere fruga chiedere fruga chiedere Svår Risposta Svår Risposta Svår Risposta Svår Risposta Lesa Leggere Lesa Leggere Lesa Leggere LESA Leggere TOLA PARLARE TOLA PARLARE TOLA PARLARE TOLA PARLARE PROTTA PRLARE PROTTA PARLARE PROTTA parlare scrivi scrivi avsluta finire punto punto l'era insegnare l'era insegnare l'era sei imparare l'era sei imparare fråga chiedere fråga chiedere svor risposta svor risposta lesa leggere lesa leggere tala parlare tala parlare prota parlare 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 scriva scrivi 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 parlare förstå capire förstå capire förstå capire capire beram lode beram lode beram lode beram lode restan riposo restan riposo restan riposo riposo prova provare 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 Använda se i gav. Uso. Ringa. Squillare. Ringa. Squillare. Ringa. Squillare. Ringa. Squillare. Cocchi. Cucinare. Cocchi. Cucinare. Cocchi. Cucinare. Cucinare. Accia. Tritare. Accia. Tritare. Accia. tritare tritare riempire trour pensare trour pensare förstå capire förstå capire beröm lade beröm lade resten riposo resten riposo prova provare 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 använda segav uso använda segav uso ringa squillare ringa squillare cocc cucinare cocc cucinare hacka tritare hacka tritare fila riempire fila riempire drück beri drück beri drück beri drück beri đi Harrison il il 不過 il k riempire contare recna contare recna contare recna contare betola pagare betola pagare betola pagare betola pagare modificare gli dare Gli è Scaffa sei Ottenere Scaffa sei Ottenere Scaffa sei Ottenere Scaffa sei Ottenere Luona Prendere in prestito Luona Prendere in prestito Luona Prendere in prestito Luona Prendere in prestito Seria Vendere Seria Vendere Seria Vendere Seria Vendere Dry Bere Dry Bere Eta Mangiare Eta Mangiare Behöver Bisogno Behöver Bisogno Räkna Contare Räkna Contare Betala Pagare Betala Pagare Vita Modificare Vita Modificare Ye Dare Ye Dare Scaffare Scaffare Ottenere Scaffare Ottenere Loona Prendere in prestito Loona Prendere in prestito Seglia Seglia Vendere Seglia Vendere Njuvtov Godere Njuvtov Godere Njuvtov Godere Njuvtov Dipingere Måla Dipingere Måla Dipingere Inbjudan Invitare Inbjudan Invitare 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 Inbjudan Invitare Hitta Trova Hitta Trova Hitta Trova Hitta Trova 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 Prendere O rompere O rompere O rompere O rompere Wexla Interruttore Wexla Interruttore Wexla Interruttore Wexla Interruttore Sveg Turno Sveg Turno Sveg Turno Sveg Turno Följ Seguire Följ Seguire Följ Seguire Följ Seguire Njutav Godere Njutav Godere Måla Måla Dipingere Måla Dipingere Inbjudan Invitare Inbjudan Invitare Hitta Hitta Trova Hitta Trova Repet Ho Entret Följ Interruttore Sveg Turno Sveg Turno Följ Seguire Följ Seguire Scrica Grido Scrica Grido Scrica Grido Scrica Grido Tiena Sentire Tiena Sentire Tiena Sentire Tiena Sentire Ursäkt Scusa Ursäkt Scusa Ursäkt Scusa Ursäkt Scusa Hoppas Speranza Hoppas Speranza Hoppas Speranza Urua Preoccupazione Urua Preoccupazione Urua Kärle Kärlek Amore Kärlek hota odiare legenda sorriso sorridere legenda sorriso sorridere legenda sorriso sorridere legenda sorriso sorridere scad radere scad radere scad radere scad radere sova dormire sova dormire sova dormire sova dormire skrika grido skrika grido känna sentire känna sentire ursäkt scusa ursäkt scusa hoppas speranza hoppas speranza uroa preoccupazione uroa preoccupazione kärlek amore hata odiare hata odiare leende sorriso sorridere leende sorriso scrat ridere scrat ridere sova dormire sova dormire drön sognare sognare drön sognare drön sognare drön sognare inocchiata bosta spazzola bosta spazzola bosta spazzola bosta spazzola cor guidare cor guidare cor guidare cor guidare besök visita besök visita besök visita arbete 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 lavoro arbete arbete lavoro döda uccidere döda uccidere döda uccidere döda uccidere ho kvar conservare ho kvar conservare ho kvar conservare ho kvar conservare frökan perdere frökan perdere frökan perdere frökan perdere plocca raccogliere plocca raccogliere plocca raccogliere plocca raccogliere drön sognare drön sognare controlliera dai un'occhiata controlliera dai un'occhiata borsa spazzola borsa spazzola kör guidare kör guidare besök visita besök visita arbete lavoro arbete lavoro döda uccidere döda uccidere ha kvar conservare ha kvar conservare frökan perdere frökan perdere fluke plocca raccogliere setta mettere setta mettere setta mettere setta mettere passerà Passerà Impostato Bara Trasportare Bara Trasportare Bara Trasportare Bara Trasportare Poste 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 Inviare Skicka Inviare Skicka Inviare Flytta Mossa Flytta Mossa Flytta Mossa Flytta Mossa Stanna Stanna kvar Restare Stanna kvar Restare Stanna kvar Restare tenere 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 autunno setta mettere setta mettere passera passaggio passera passaggio upsettning impostato upsettning impostato bara transportare bära transportare post posta post posta skicka inviare skicka inviare flytta mossa flytta mossa stanna quar restare stanna quar restare holl tenere holl tenere falla falla autunno falla autunno blossa soffio blossa soffio blossa soffio blossa trheschere trheschere växa trheschere trheschere brun marrone brun marrone brun marrone grua grigio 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 lila ziola lila viola lila viola lila viola chancla sensazione chancla sensazione chancla sensazione chancla sensazione ari arrabbiato arrabbiato ledsan ledsan triste ledsan triste förlåt spiacente förlåt spiacente förlåt spiacente väder tempo meteorologico väder tempo meteorologico väder tempo meteorologico väder tempo meteorologico blåsa soffio blåsa soffio växa crescere växa crescere brun marrone brun marrone gru grigio gru grigio leila viola leila viola viola sensazione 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 fun arrabbiato arrabbiato ledsan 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 trist cloud spiacente led relaxation Tempo meteorologico Veder Tempo meteorologico Blosset Ventoso Blosset Ventoso Blosset Ventoso Blosset Ventoso Molnig Nuvoloso Molnig Nuvoloso Molnig Nuvoloso Molnig Nuvoloso Sövr Aspero Sövr Aspero Sövr Sövr Aspero Salt Salato Salt Salato Salt Salato Salt Salato Insom Solo Ensam Solo Ensam Solo Ensam Solo Bellissimo Bellissimo Sövr Bella Sövr Sövr Bella Sövr Bella Brutto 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 Hungrig Affamato Hungrig Affamato Hungrig Affamato Dyr Dyr Costoso Dyr Costoso Dyr Costoso Bloset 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 Ventoso Bloset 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 salato ensam solo ensam solo scön bellissimo scön bellissimo söt bella söt bella ful brutto hungrig affamato hungrig affamato dur costoso dur costoso billig a buon mercato billig a buon mercato billig a buon mercato billig a buon mercato fronvarande assente fronvarande assente assente fronvarande assente nærvarande nærvarande presente nærvarande grande grande snapt presto snapt presto snapt presto snapt presto høger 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 destra høger ronda ronda il giro ronda il giro ronda ronda il giro ronda il giro malato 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 appena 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 seccher sicuro seccher sicuro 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 billig a buon mercato billig a buon mercato fronvarande assente fronvarande assente nærvarande presente nærvarande presente bra grande bra grande snapt presto snapt presto høger destra høger destra ronda il giro ronda il giro sjuk malato sjuk malato bæra appena bæra appena seccher sicuro seccher sicuro torstig assetato torstig assetato torstig assetato torstig assetato shock spes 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 magro ton magro ton magro tunn, magro, svag, debole, stark, forte, stark, forte, stark, forte, stark, forte, bode, tutti e due, bode, tutti e due, bode, tutti e due, fattiglio, attraverso, fattiglio, attraverso, fattiglio, attraverso, attraverso in giro in giro in giro in giro arretrato arretrato bockot arretrato bockot arretrato bockon dietro a bockon dietro a bockon dietro a bockon dietro a tostig assetato tostig assetato shock dispessore shock dispessore dun magro dun magro svag debole svag debole stark forte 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 both tutti e due both tutti e due attraverso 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 bockon bockon dietro a bockon dietro a tostig attraverso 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 attraverso